Ogni anno, il 2 novembre, c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuno l'ha da fa che sta crianza, ognuno ha da tenere sto pensiero. Ogni anno, puntualmente, in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado e con dei fiori adorno il loculo marmoreo di Vicenza. St'anno mi è capitata un'avventura dopo d'aver compiuto il triste omaggio. Madonna, si ci pensa, e che paura. Ma poi facette un'anima e coraggio. O fate chiste, statemi a sentire. S'avvicinava l'ora della chiusura e mentre me ne stavo per uscire vidi scritto in coppa una sepoltura: qui dorme in pace il nobile marchese signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di 1000 imprese, morto il 13 maggio del 31. Nu stemma, una corona, un coppa a tutto, sotto una croce fatta di lampadina, due fasce rose con una strisce lutte, candele, candelotti, dei lumini. Proprio attaccata alla tomba, sto signore ci stava un'altra tomba piccerella, abbandonata, senza neanche un fiore. Miese cupierchie prete e una crocella sulla quale appena si leggeva Esposito Gennaro né Turbino. Guardandola, che pena mi faceva sta tomba senza manco un lumino. Ma questa è la vita, in capo a me pensai, chi ha avuto tanto e chi non aveva niente. Povero scopatore, s'aspettava che pure al lato mondo era paziente. Mentre fantasticavo sto pensiero s'era già fatta quasi mezzanotte e io rimanetti chiuso, prigioniero, morti e paura, innanzi a cannalotte. Quando hanno tratto che vedo a lontano due ombre avvicinarsi alla parte mia, pensai, sto fatto a me mi pare strano, sto incascettato, norma, o è fantasia? Ate che fantasia, ero marchese, co tuba, caramella, co pastrana, e là a fianco a esso un brutto arnese, tutto fetente e con una scopa a mano. E chi certamente è Don Gennaro, morto poverino, lo scopatore. Pensai, sto fatto a me mi pare strano, ma come? Sono morto e si ritirano a quest'ora. Potevano stare a me quasi un palmo, quando il marchese si girò di botto e senza si scomporre, calma calma ricetta a Don Gennaro: Giovinotto, vorrei sapere da voi, vile carogna, con quale ardire e come avete osato lasciarvi seppellire per mia vergogna a fianco a me che sono un titolato. La casta è casta e va sì rispettata, e voi perdeste il senso e la misura. La vostra salma andava sì inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre sopportar non posso la vostra vicinanza puzzolente, e dopo quindi che cerchiate un posto tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, ricetto scupatore, scusate, ma la colpa non è mia. Io ero già morto, fu la mia signora a fare questa grande fesseria. Se io fossi vivo vi farei contento, pigliassi la casciolella che è qua tosse, e mo in questo medesimo momento me ne entrerebbe dentro a un'altra fossa. E cosa aspetti, o vile malcreato, che l'ira mia raggiunge l'eccedenza? Se io non fossi stato un titolato avrei già dato piglio alla violenza. Ma me pigliala sta violenza. Lo sapeva la verità, ma mi scucciò. Forniscela, se no perdo la pazienza e mi scordo che sono morto e sono ammazzato. Togliti credere essere, non Dio. Che Dio, non può capire che si me vuole. La morte sei tu, e morto sono pure io. Ceneri so, e tu sei tale e quale. Lurido porco, come ti permetti paragonarti a me che ebbi Natali illustri, nobilissimi, perfetti, da fare invidia a principi e reali? Tu qua Natale, Pasqua e Epifania, ma te lo vuoi schiaffare nel cervello che sai malato ancora di fantasia? Ah, morto, sai che è una livella. Un re, un magistrato, un grand'uomo trasenna sto cancella fatta punto, che insieme a vita ha perso pure un uomo. Ma te l'hai fatta ancora, che sto punto? Ah, bozza, sienta a me, non fuori stima, sopportami vicino, che t'importa.
sti pagliacciate lassi e fa chi è vivo. Noi siamo seria, appartenimmo a morte.